Salve a tutti e benvenuti su Hot Game Reviews. In questa recensione vi parlerò di Myst, gioco sviluppato da 395 Games che al momento è ancora in fase di sviluppo. La storia inizia col nostro protagonista deciso ad andare nella capanna del nonno per passare un po' di tempo in relax, quando ad un certo punto una fitta nebbia avvolge completamente il paesaggio circostante e durante la confusione del momento sente in lontananza un urlo femminile. Andando subito a controllare scorge in lontananza un'ombra che si sorregge sopra una giovane donna. Dopo averla tratta in salvo, i due dovranno collaborare per cercare di sopravvivere a questa situazione disperata. Per quanto riguarda il gameplay, Myst è una visual novel punta e clicca, ma non si ferma soltanto a questo. Tutto il gioco è caratterizzato da varie meccaniche, che ampliano di molto il gameplay. Il giocatore, tramite click, potrà muoversi liberamente tra le stanze della casa, perché in esse spesso verranno posizionati oggetti indispensabili per il proseguimento della storia. Io personalmente ho trovato il proseguimento del gioco abbastanza semplice ed intuitivo, ma essendo questo anche una sorta di survival, il nostro protagonista dovrà inizialmente andare a raccogliere cibo. Per questo viene messa a disposizione la modalità facile, in caso il giocatore volesse concentrarsi soltanto sulla storia. Durante il gioco è inoltre possibile visualizzare i menu, che ci offriranno una panoramica su statistiche del personaggio, l'equipaggiamento che indosseremo e una sorta di zaino, ed infine anche un questlog, che ci guiderà passo passo per tutte le missioni del gioco. Per andare avanti nella storia sarà necessario esplorare le varie zone di gioco tramite una mappa che ci condurrà in degli ambienti dove sarà possibile muoversi con delle frecce. Ogni spostamento consumerà della stamina, e al fine di questa saremo obbligati a ritornare a casa. Inoltre, durante l'esplorazione si riempirà una barra dei nemici, e al completarsi di questa verremo attaccati e dovremo decidere se combattere o fuggire. Parlando adesso della storia, devo dire che ho trovato questa abbastanza interessante. La misteriosa nebbia di origine sconosciuta, anche se non è originalissima come trama, è comunque portata avanti in maniera egregia. Inoltre nel gioco vengono inseriti altri elementi fantasy, che aggiungono ancora più interesse nella trama. Per quanto riguarda i personaggi, questi anche se pochi, non hanno una grande caratterizzazione, e spesso hanno dei comportamenti totalmente contrastanti. Per quanto riguarda l'aspetto dei personaggi, rivolgendomi soprattutto al volto di questi, devo dire che non mi ha particolarmente colpito, anche se sicuramente può essere considerato uno stile unico e che lo distingue dalla massa. Devo confessare che quando ho deciso di provare il gioco, sicuramente non mi aspettavo di trovare delle animazioni di così alto livello. Il gioco ne è pieno, e a mio avviso sono veramente ben fatte, e non solo nelle interazioni con i personaggi, ma anche negli spostamenti del protagonista e in alcuni combattimenti. Adesso, come al solito, è arrivato il momento dei pregi e dei difetti, che ho riscontrato durante il gameplay. Tra i pregi inizio subito con la storia, che ho trovato abbastanza carina. Il gameplay, questo differente dal solito, è che scorre in maniera fluida. Le animazioni, queste tante e di alto livello. Ed infine la musica, che accompagna bene il gameplay. Finito con i pregi, inizio con i punti che non mi hanno convinto appieno. E tra questi troviamo alcune fasi di gameplay, che ho trovato un po' più noiose rispetto alle altre, e la caratterizzazione, che a mio avviso poteva essere fatta meglio, considerando il momento che i personaggi stanno vivendo. Adesso, giunti alla fine della recensione, voglio dare il mio voto, che in questo caso è 7. Confesso che non mi aspettavo molto da Myst, ma invece ne sono rimasto abbastanza soddisfatto. Grazie per aver seguito questa puntata di Hot Game Reviews, lascio in descrizione la pagina Patreon dell'autore in caso vogliate dargli un'occhiata. E se avete qualche domanda da farmi, o volete consigliarmi qualcosa, lasciate pure un commento. Alla prossima!